In questa unità andiamo a illustrare il processo di neurulazione. Con questo termine noi vogliamo indicare l'insieme dei movimenti morfogenetici che portano alla formazione del tubo neurale, partendo da una zona specifica del foglietto ectodermico, quella che noi chiamiamo placca neurale, che è un'ampia zona sulla porzione mediana dell'ectoderma estesa in direzione cranio-caudale. La placca neurale, come dice il nome, ha la forma di una racchetta, per cui è più slargata cranialmente, più stretta caudalmente e porta alla formazione di un tubo sollevando lentamente i margini. La parte centrale della doccia neurale si approfonda formando un solco neurale, mentre le porzioni laterali si sollevano in due pieghe neurali. Il sollevamento delle pieghe neurali è molto spostato cranialmente, ma non è proprio all'estremo cefalico, e dalla posizione di partenza le pieghe si sollevano sempre di più fino a che si incontreranno sulla linea mediana per fondersi, e il processo va avanti sia in direzione craniale sia in direzione caudale. Ovviamente, poiché il differenziamento dell'embrione procede in direzione cranio-caudale, vediamo come le pieghe neurali siano molto più vicine verso l'estremo anteriore, mentre nella porzione posteriore siano ancora molto separate tra di loro dalla doccia neurale. Inoltre, se guardate la differenza di colore, vi rendete conto come l'ectoderma di rivestimento accompagna questo spostamento di pieghe e alla fine dovrà ricoprire completamente il tubo neurale. In questo secondo modello proseguiamo col esaminare il processo di neurulazione e vediamo come la gran parte del tubo neurale nella porzione craniale sia completamente chiusa, lasciando una piccola apertura che prende il nome di neuroporo anteriore, mentre la porzione caudale è ancora allo stadio di placca neurale con una doccia centrale e le pieghe sono appena rilevate. Addirittura nell'estremo più caudale non c'è ancora se non una minima formazione della placca neurale. Siamo in uno stadio di sviluppo successivo al precedente e vediamo come ormai la porzione craniale del tubo neurale è perfettamente chiusa, compreso il neuroporo anteriore, ma sono anche cambiate le dimensioni, per cui questa porzione che formerà le vescicole encefaliche è molto più sviluppata rispetto alla parte caudale che comprende il midollo spinale. Rimane ancora un piccolo tratto posteriore che è aperto e che si chiuderà secondariamente con la formazione definitiva del midollo spinale.